Lo hanno detto loro, benvenuti nello stato libero dell'Itfiba. Piero Pelù e Ghigore Nzulli ancora insieme dopo quasi dieci anni ed è di nuovo l'Itfiba. Da un anno intero il loro rock tutto energia e calore è tornato, vero, autentico, sincero da buttar giù tutto ad un fiato come un buon bicchiere di vino, eterno o meglio senza età. Al pala evangelisti di Perugia sono tornati di Itfiba ad aspettarli in tantissimi, pronti a urlare i successi di sempre ma anche i pezzi nuovi contenuti nel loro ultimo lavoro, Sole Nero e Barcollo. Un rock maturo, quello di Piero Pelù and Company, un rock che il cuore scuta fuori come un urlo, un rock che vuole essere duro, aggressivo ma quando arriva magari non lo dice ma si scopre cuciti addosso momenti di grande poesia. La musica dell'Itfiba è piena di ritmo che martella e schiaccia ma anche di pensieri e contenuti importanti. Lo è da sempre, dentro i suoi testi Piero Pelù ha voluto mettere il mondo in cui vive con i suoi problemi, le guerre, le emergenze, una denuncia, un monito, spesso una ribellione e allora sarà per questo che se uno stato libero, liberale e liberatorio può esistere è quello dell'Itfiba.